Al porto di Monaco è stato presentato il primo yacht a zero emissioni. Si tratta di uno dei primi prototipi dotato di un sistema propulsivo a emissioni zero basato sulle celle a combustibile. È in grado di utilizzare sia idrogeno che metanolo e con un pieno può percorrere fino a 1000 miglia nautiche. Ci sarà anche un parco e un sistema di desalinizzazione per avere acqua potabile fresca anche in mezzo all'oceano. L'elettricità sarà fornita da lamelle fotovoltaiche.